Peppa ha trovato una pozzanghera piccola, George ha trovato una pozzanghera grande. Guarda là, George! C'è una pozzanghera davvero grande! George vuole saltare per primo nella pozzanghera grande. Aspetta un attimo, George! Devo controllare che tu non corra pericoli! Perfetto! Non corri alcun pericolo! Scusami tanto, George, ma è solo fango! Peppa e George amano saltare nelle pozzanghere di fango. Peppa Pig! Peppa Pig! Peppa Pig!